Bene Azione Ci vuole ancora tanto, ci vuole questa cosa da qui? Allaccia le cendure, neppe Si, e spegni i cendulari, cammina, dai, su Via E' mutande di riserva, me lo so scordato Ma ormai è in funzione Date qua, corre, corre Fermo, fermo Non mi piace mai che la faccia abbassare il 20% Ma che cazzo stai a di? Con me vai sul sicuro Non bene, non bene Si è passato uno che a laurea di fisica se l'ha mancata un spunto Se l'ha mancata un spunto No! Accidita Ma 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 Mi Mi Ma Mi Ma